Mi dispiace ma non sono più berrucazzi, io sono... Berrucazza, venitemi a leccare la figa, brutti stronzini Ah, sì, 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 sì Sì, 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 sì Nani, allora, voi sto penetrando la mia versione maschile E se non lo aspetta io mi tiro due bestemmia, porco di Matteo è un cane bastardo Ma se non lo aspetta, adesso la passo alla controparte di Matteo, quella brutta fighetta Ecco, adesso te la passo, coglione Ciao, raga, non lo aspetta, non lo aspetta più Brava, brava L'intervistatore Ciao Allora quella lì era la brutta figa di Matteo Adesso ci sono io La figa profiga del padre Ma che cazzo No, no, la figata se n'è andata, dove cazzo l'è andata Sta scappando No Sta scappando, è la colpastarda di Sta scappando Sta scappando